Io ho sentito la pasta. Ho voglia di pasta. Ho voglia di pasta. Ho voglia di pasta. Io ho sentito la pasta. Abbiamo voglia di pasta. Però prima l'antipasto. Mortadella, formaggio, salame col tartufo, salame col pepe. Buono l'antipasto. Abbiamo voglia di pasta. Che voglia di pasta. Che voglia di pasta. Era buono. Avevo proprio voglia di pasta. Abbiamo finito la pasta. Abbiamo finito la pasta. Abbiamo finito la pasta. Per fortuna c'è ancora il vino.